Consolini, dovete sapere che Fere questo oggi non ha la minima idea di che cosa andremo a fare L'unica cosa che ha notato è che ci sono strani animali ovunque Come ad esempio questo maialino che ti sta tipo osservando a due ore Esatto, è scappato perché sei arrivato tu, Steph Scusa, maialino Hai rovinato il momento Comunque sai cosa faremo oggi, Fere? Cosa? Lo vuoi vedere? Sì Ti faccio un piccolo spoiler Vai Vado? Vai Cos'è, un porcellino d'India? No, Fere, è un crucetto, porca miseria Ma i criceti non hanno questo colore, quindi un porcellino d'India Ne possono comparire di un sacco di colori Questo oggi avremo a che fare con i criceti su Minecraft, Fere E possono fare delle cose che ti faranno urlare Consolini, preparatevi alle urla di Fere perché saranno tante E ragazzi, come va? Io sono Fere, Niki Io sono Steph, che se giochiamo a Minecraft È il vero terrenovissimo episodio di Minecraft Che penso sarà il mio episodio preferito, no? Può essere, ma tanto ogni... Però, dove è finito il criceto? Se n'è andato, Fere, vabbè Non è importante, tanto ne posso evocare quanti ne vogliamo Steph, è un'ingiustizia, non mi puoi far vedere solo i criceti, scusami Fere, ci sono talmente tanti animali Eh, l'ho capito Che non facciamo in tempo Ma io mi giro in tondo e ce ne sono tantissimi E tu mi fai vedere solo i criceti Ma vuoi fare un episodio da 50 minuti Dove vediamo tutti gli animali uno ad uno Poi li dobbiamo accudire e sistemare Anche due ore se necessario Ok? Te li fai da sola allora, ok? Fai un episodio da sola e te lo fai Comunque, partiamo dai criceti Poi si avanza un po' di tempo Fere, magari qualche altro animaletto Te lo mostro Però fidati che con i criceti ci sarà tanta roba Prima di tutto andiamo in un punto un po' più carino Ne esponiamo parecchi Perché appunto possono capitare di diversi colori E quindi dovrai scegliere quale preferisci Ok? Sei pronta? Ci sto Allora, uno, due, tre, quattro, cinque Ovviamente sono colori casuali Quindi possono ricapitare gli stessi Però, come puoi vedere, ci sono diversi colori Oh mio Dio, guarda quello rosa Oh, questo Questo, questo Ok, allora Voglio questo! Credo che li abbiamo evocati un pochino tutti E ti darò Avrei detto questo color miele Ma dopo che ho visto quello rosa è stato amore Cibo per criceti Aiuto! Sì Ti dovevo avvisare Potresti un attimo toglierlo dalla mano Anche voi, seguitemi Anche voi, anche voi Perché questi Fere? Si è messo su due zampe, Stef Aspetta, guarda Guarda lì Porca miseria Dai, li levo una fine È già finita, Consolini Questo video non avrà una logica Lei urlerà e guarderà cose tutto il tempo Io cercherò di far fare qualcosa di decente Ok, che devo fare? Comunque, hai il tuo cibo Ok Dai da mangiare a quello che hai scelto Questo Aspetta, per me arrivano tutti Tu Porca miseria Ok, ce l'ho fatta Vorrei Adesso aspetta un attimo, Fere Perché sto scegliendo il mio Mi sta facendo i cuoricini Tra quello colore miele E quello grigio Stef, stasco d'insolando È un buon segno Ovvio che è un buon segno Dai, vado di quello classico colore miele Ok, Fere Puoi premere un attimo Shift Right click Ok Senza il cibo in mano, Fere Ovviamente Ah, scusa Non me l'avevi detto Ok Aspetta Vogliamo parlarne O non c'è bisogno Si abbina il colore dei miei capelli È notato Siamo perfetti insieme Siamo perfetti Siamo perfetti Ecco perché vi dicevo che sarebbe impazzita Seduto Sì, sì, sì Si siede comodamente alla grande E quindi questo è l'inizio Dimmi ancora che voi vedete tutti gli altri animali Con dei crescenti così fantastici Comunque, quindi Abbiamo il nostro cricettino Che può stare nella tua spalla Andare in giro con te Ovunque tu voglia Abbiamo il cibo ovviamente per dargli da mangiare Ma ci sono altre cose interessanti Cavallo Non ti abbiamo invitato Mi lascio in pace Vai via Dai, su Non ho cibo per te Ho solo cibo per cricetti A te non piace, ok? Fai da bravo Magari un'altra volta penseremo a te Ma non è oggi la giornata Comunque, Fere Vieni qua con me Allontaniamoci un po' Togliti il cibo Che se no ci seguono tutti gli altri Ma io volevo che mi seguissero Sicuramente E' meglio averne solo uno Al momento perché Dobbiamo fare diverse cose Quindi Vieni qui Teoricamente con shift e right click Di nuovo lo rimetti a terra Ok, eccolo qua E se tu fai soltanto right click Premi Ok Oh Lui si siede Ok Ok E questa qua è un'altra piccola cosa Adesso inizieremo a divertirci La prima cosa che ti farò vedere Ok È una cosa molto divertente Riprenditelo in spalla Ok, così Perfetto Allora Sei pronta? Devi essere pronta psicologicamente Perché Lo sono, lo sono sempre Vai Cioè L'averlo in spalla Con la ruota che gira così Dentro la casa di Minecraft E sto criceto che gira così All'infinito Tutto contento È realistico È realistico Perché è giusto I criceti devono fare anche Allenamento finito E' una figata pazzesca Ma lo riprendo Tasto destro Ho tasto destro Ho shift e tasto destro Una delle due Non puoi? Non esce più In nessun modo? Stanno aumentando numeri strani Che vuol dire? Ci sono dei numeri Che aumentano Forse sono i giri Che gli sto facendo fare Non lo so Non ho idea Non sono mai andato così lontano Nell'esplorazione Fede? Ok Ok Cioè basta? Allora Tasto sinistro Lo fermi E poi lo riprendi Ok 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 Allora mettiamo un attimino Anche il mio a correre Perfetto Così Aspetta Che c'è? Pensavo li potessimo mettere in terra Certo Però aspetta Guarda visto che ci siamo To Mettili una fianca all'altro Falli correre Sbagliato E tasto Fede non è buono Che tasto era Stef? Non lo so Io ho fatto destro Mirando verso il basso Non me lo fa più Non è più brava Ah forse deve scendere Aspetta Forse devi andare qua No Ok Vai lì No Come fai a dirglielo? Stef è guasto Tu sei guasto Si è rotto il mio cricetto Aspetta Lo corro un po' con del cibo E diventerà il mio nuovo cricetto No non mi guarda neanche E Ferri riprendi le spalle Poi prendi Faccio io Porca miseria Te lo rubo Hai ragione Forse hai messo la ruota Al contrario Forse due vicine Non riescono a ruoteare bene Le devi allontanare Vediamo Ah No ho rotto anche il mio Porca miseria Basta riprendiamo le spalle No aspetta Forse ho capito Loro devono girare per un tot Per fare attività fisica E quando sono stanchi Non corrono più Quei numeri Quei numeri che vedevo Quando mi avvicinavo alla ruota Quindi ha davvero un senso Non è a caso Giusto per farli girare Beh giusto Altrimenti diventano troppo magri Stef Non puoi farli ammalare Scusa Beh gira troppo Poi si tanca Beh è vero Allora a questo punto Fere Dobbiamo fare un'altra cosa Prendiamo qua Una bellissima crafting table Ok Ok Poi ti do del vetro Ok 32 ti basteranno tutta la vita Ti do questo E ti do questo E per ora di ai Stef ma che stai a fa? La gabbia No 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 Meglio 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 Allora devi mettere Guarda un attimo a me Ok Devi mettere tutto il vetro In questo modo così Ok Poi metti il tuo colore al centro Ok Fatto Ok E lo crei Perfetto Poi metti il tuo cricetto per terra Ok Tieni mano all'oggetto Aspetta aspetta Mi sta intrippando Allora cricetto in terra Scendi Ok In mano all'oggetto Tasto destro sul cricetto Ma cos'è diventato Stef? È la palla per girare Fere Ah e gira anche con questa? Adesso prendi la corda che ti ho dato Fai tasto destro su di lui Cammina E diventa un cricetto da passeggio Giustamente Esatto Eh certo Protetto da ogni pericolo del mondo di Minecraft E diventa un cricetto da passeggio Quando vuoi farti una bella passeggiata Avrai il tuo cricetto che ti segue Sempre e comunque Ok? Sì E l'unico problema È che non sai come si toglie Esatto Questa è una cosa che non ho mai scoperto Quindi diciamo Che è un problema Perché se fai tasto destro Lui si siede Se fai shift destro Te lo fai sedere anche con la palla Che è fantastico Ma non lo vedi? Non lo vedi su di me? Eh no Su di te non lo vedo Ma perché? Non lo so Io sto moritendo due ore da sola Come una stupida Perché tu non mi vedevi E quindi poi non so come si rompe la pallina Ma sinceramente io mi lascerò il cricetto Nella spalla con la pallina Perché è troppo bellino Quindi lo lascio così È sparito È qua È qua Fere è qua sotto Non lo vedo più Ti sei buggata completamente Dov'è il mio cricetto? È qui Aspetta Ti prego dove sei? Magari se lo riprendo io Ok Lo metto a terra Lo rivedi? Sì Ti ho salvata Ti ho salvata È sparito il mio cricetto Stavo entrando nel panico Te lo dico Stavo entrando nel panico Ho notato Ok comunque Con i cricetti non possiamo fare nient'altro Queste qua sono tutte le cose che si possono fare con un cricetto Però abbiamo altri animali davvero interessanti Sono indeciso quale farti vedere Eh Cosa? Vabbè ci sono tutti quelli che posso immaginare Allora vabbè ci sono tutti gli animali possibili e immaginabili Però Ok Ci sono due animali fantastici E sono indeciso tra quale dei due farti vedere Ok scegli Io te li propongo e tu scegli Ok vai Allora abbiamo il porcospino Ok E abbiamo la lontra Eh cavolo però mi metto in difficoltà Lo sai che li adoro entrambi Secondo te li ho scelti a caso? Mi piacciono un botto le lontre e mi piacciono un botto E mica hai scelto a caso cara fere Devi scegliere Devi riuscire a sceglierne uno dei due Non lo so Allora facciamo che il porcospino comunque risulta abbastanza simile al cricetto Brava Facciamo la lontra Siamo pienamente d'accordo Ok allora mi devo preparare un attimo Perché ci sono diverse cose fattibili con la lontra E iniziamo Mi ero confuso erano i furetti Ma mi stai brogliando Steph Io volevo la lontra adesso Ma scusami Cosa cambia tra il furetto e la lontra? La lontra sta in acqua e nuota pancia in su Il furetto sta solo sulla terra Ah ok Ok però sono carini Il broglione Guarda Sì che sono carini ma Scappato Ecco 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 C'è di quel colore e di questo colore Bianco vero sì perché nella realtà esistono questi colori Allora tieni la carne Teoricamente loro mangiano questa Te l'ho buttata la vedi dietro di te Ma porca miseria Ok la vedo la vedo la vedo la vedo Ok prova a fare il tasto destro Vedi se la mangiano Aspetta Oh mamma mia Steph quanto corre Ce la fai? Bianco Fermo Fere No Steph non la vogliono Vero? Non la vogliono Mi sa che ho sbagliato il cibo Mi sa che stai sbagliando il cibo Poi non penso che mangino carne cruda Scusami eh Fere Fere sono in difficoltà Pensavo fossero le ontra invece sono furetti Sono un attimo in difficoltà ok A quanto pare mangiano le uova Fere Perché da quando ho preso le uova in mano Loro sono felici Eh provo Ok Tasto destro Sì Sta mangiando Sta mangiando Ma chiaramente mangiando Eh sì Ok ma adesso mi segue Vediamo Non mi sembra Furetto scusami È un furetto Steph Accidenti non conosci manco gli animali Guarda Vieni qua Vieni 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 per furetto Vieni Ok Ok funziona Tieni le tue uova Eh non so dove sia finito Vado a cercarlo Volevo lui e quindi adesso catturo lui Dai è scomparso Fere Non è scomparso Sarà qui in giro Steph Che corrono tantissimo Non può essere Eccolo Eccolo Vieni vieni Tieni le uova Ok e adesso diventa tuo Ti riempio di uova Tieni Fanno una roba molto divertente e particolare Quindi adesso te la faccio vedere È un po' ambigua Non so se ti piacerà ancora il furetto Dopo che vedrai questa cosa Non mi segue Fermo lì È perché è seduto Fere Non è seduto L'ho fatta alzare È anche il mio È un po' selvaggio Devo essere sincera Sono un po' selvaggio Rispetto ai criceti Seguono meno Vieni Senza ombra di dubbio Vabbè mi segue Pazienza Rimani lì Steph Ma Fere ti devo far vedere Te ne vuoi con altro No Dammi altre uova Secondo me vuole altre uova Ok Perfetto Vai Sei pronta Sì È una roba strana Vado Guardali eh Adesso guardali Osservali Prima o poi impazziscono Credo Forse perché li abbiamo dato troppo da mangiare Si mangiano le rane Cioè quello mi volevi far vedere Sì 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 A parte che queste rane sono fantastiche Perché sono di tutti i colori E sono piccolissime Aspetta Evocane un altro Dai Aspetta Evocane un altro Perché questi magari sono sazi ormai Esatto Vediamo Ok Vediamo se reagiscono Ne frega nulla Vero Beh ragazzi Adesso ci si dice Tutto Ciao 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 Ciao